Stai filmando? Che c'è amore? Che c'è? Ho troppo ridere! sono ricresciuta di nuovo queste unghiette un giorno si un giorno no mi sa che devo fargliele schiocca piace la mia mano Oscar? si me l'avrei fatta bruciacchiare ancora un po' si la pasta al forno ciao dopo il giro devi vedere ma cambia anche espressione mentre ciuccia si Oscar cosa stai facendo? per lo spettacolo oh mamma oh mamma il rumore poi che fa? si sta sperimentando come fa? lo fai? quando hai fame? mi sta guardando Oscar ciao Oscar oh mamma ciao ciao quanti baci che dai alla tua mamma grazie mi dai tanti baci Oscar eh tanti baci che stai dando alla tua mamma grazie che è successo cosa hai visto cosa è successo ha visto se stesso dimmi vuoi ciucciare? no no ma non c'ha voglia dimmi for me è pieno come una botte di a tuo cugino e poi e poi e poi quando Oh